Stasera il video parte dalla buonanotte. Buonanotte, forse buonanotte. Oddio, è quasi mezzanotte, eh? Cazzo ridi? Quasi mezzanotte. Questi sono pazzi. Minchia, sei enorme, cazzo. Una cazzo di lucertola è enorme, allora, Alessandro, cosa ti devo dire io? Buongiorno, soleggiato. Vieni anche te, zio? Dove sei? Ci sei? Eh? Ci sei? C'è, c'è. Guarda, che giornatina, spettacolo. Eh? La cacca? Vabbè, quella è del canino, dopo si leva, va bene? Sì, dopo si leva, eh? Dopo si leva. Ah, guarda la nostra tenuta degli attrezzi, che spettacolo! Eh? Ricordi la mia gelateria? Che spettacolo! Bellissimo. Oh, amore? Sì, aspetta, eh. Viola, vieni qui. Vieni qua. Vieni dal babbo. Nulla. Chi sei te, il gufo sulla spalliera? Tu sei sempre qui, eh? È arrivata anche l'altra matta. Azzurra! Tu mi sembri un camionista, tu mi sembri un muratore, guarda là. Quella canottiera, poi c'ho la maglina, sto nervosa, guarda, guarda, gliela ha levata, sei proprio un muratore, tu sei un manovale. Ciao bambini, ciao figlioli. Allora, praticamente ci sono altre novità, perché sai, sapete, chi segue il mio canale ormai lo sa che ci sono le sorprese, lo sentite? Qui sotto, è proprio qui sotto. Praticamente fra 13 giorni partiamo per Milano, io, la mia compagna e le bambine. E niente, non vi svelo niente adesso, perché voglio che sia una sorpresa. Lo vedrete più in là nei video che poi farò del viaggio di Milano. E niente, sono in montagna ancora. Oggi ho perso i giorni, ho perso i giorni. Oggi è mercoledì 11, torno domenica, poi ho una settimana abbastanza intensa, martedì a Firenze, e niente, e altre cose, altri viaggi, altre cose di lavoro, altri video della cucina, della pizza, delle mie focacce, vorrò fare anche il pane. Ora vediamo un po' come mi girano le cose e vediamo un po'. Ora intanto comunque qui sotto ci sono i cinghiali e i cervi che mi fanno compagnia. E
Sono bravi ragazzi, bravi ragazzi. E niente, dimmi. Pigliamo i pallolini, non ce n'è più. E ora vado a pigliarli, eh. Vado a prendere i pannolini. Sono finiti i pannolini. Ma che buffa mia figlia. Buffa? Buffa? Leonardo, ti piange quella di sua morte. Dal cesso del poderino, buonanotte. Ne so che guarda la tua figliola, sempre a guardare in aria. Cazzo guardi per l'aria? Buon riposo, figlioli!